Casa mia, casa mia, filastrocca con musica Casa mia, casa mia, per piccina che tu sia, tu mi sembri una badia Tutta nitida e ridente, tutta chiara e risplendente, non ti manca proprio niente Se non hai splendide sale, hai tre vasi al davanzale, sotto il tetto un frullo d'ale E tagliata un gran tesoro, il sorriso ed il lavoro della mia mammina d'oro Testo tratto dal volume La campanella, letture scelte per la prima classe elementare di Adriana Enriquez Zanichelli 1948 Grazie a tutti